La vitamina C. È una vitamina preziosissima, fondamentale per il benessere, che tutti dovrebbero conoscere e imparare ad utilizzare nel modo migliore per garantirti i suoi notevoli benefici. Il suo nome clinico è acido ascorbico e svolge funzioni molto importanti. Un po' di storia sulla vitamina C. Prima di andare alla scoperta dei benefici di questa importante vitamina, è interessante conoscere il suo percorso storico. Il primo effetto della vitamina C ad essere provato scientificamente fu la scoperta che proteggeva dallo scorbuto, una malattia che nel XVI secolo uccideva molti navigatori in rotta verso il nuovo mondo. La malattia si presentava preceduta da stanchezza, irritabilità, dolori vaghi a muscoli ed articolazioni, emorragie gengivali, gengiviti e perdita di denti. Inizialmente si pensò questo flagello venisse dal cibo o dal freddo, ma poi si osservò che la semplice assunzione del limone permetteva di sfuggire alla malattia. Fu così che un decreto del XVIII secolo obbligò i marinai a bere succo di limone fresco. Poi, nei primi del Novecento, arrivò la scoperta della sostanza medicamentosa contenuta nel limone, era la vitamina C. La formula della vitamina C è C6H8O6. Le proprietà e benefici della vitamina C. Oggi, su questa preziosa vitamina, una delle più note, si sa moltissimo. Le ricerche hanno evidenziato che è un potente antiossidante e protegge le cellule del nostro organismo dai danni dei radicali liberi e che facilita anche l'assorbimento del ferro, potenzia le difese immunitarie, stimola la sintesi di collagene, favorisce il metabolismo del colesterolo, ha un'attività antiemorragica e cicatrizzante, interviene nella maggior parte delle reazioni metaboliche dell'organismo, migliora l'assorbimento dei minerali e accelera l'eliminazione di metalli tessici. È inoltre un tonico generale dell'organismo e del sistema immunitario. Ma vediamo ora meglio le proprietà di questa preziosa vitamina che non dobbiamo mai far mancare al nostro organismo. La vitamina C è indicata per mantenere compatta e senza macchie la pelle, prevenire l'acne, prevenire i dolori articolari, mantenere tonici i vasi sanguigni e capillari, prevenire lividi e coprose, accelerare la cicatrizzazione delle ferite, prevenire le malattie infettive, difendersi dagli agenti inquinanti, prevenire il rischio di cataratta, ridurre gli effetti negativi dello stress. Di quanta vitamina C abbiamo bisogno? Sembra che l'organismo sia in grado di accumulare una certa quantità di vitamina C, in quanto si è visto che i segni di carenza compaiono solo dopo 4 mesi dall'eliminazione completa della dieta. È quindi utile fare attenzione ai sintomi del proprio corpo qui descritti per capire in tempo se la vitamina C manca. Per rimanere in buona salute, l'Organizzazione Mondiale della Sanità dà dei valori ben precisi di vitamina C necessaria al nostro organismo, da 35 a 60 mg di vitamina C ogni giorno. Sintomi da carenza di vitamina C. I sintomi da carenza di acido ascorbico sono sanguinamento gengivale, fragilità capillare, aumentata sensibilità alle malattie infettive, alterazioni di ossa e denti, turbe gastrointestinali, anemia, carie dentaria, cistite, tensione nervosa, raffreddore frequente. Dove si trova la vitamina C? La vitamina C non viene prodotta dal nostro organismo, la possiamo assumere attraverso alcuni alimenti o attraverso gli integratori. I cibi che hanno il maggiore apporto di vitamina C sono senza dubbio la frutta e la verdura. Tuttavia, la quantità può variare in funzione della specie, del grado di maturazione e delle condizioni di conservazione e trattamento prima del consumo. I cibi più ricchi sono agrumi, in particolare limone e arance, frutti acidi quali ananas, kiwi, fragole, ciliegie, mirtilli, ribes nero, verdura a foglia di lattuga, radicchi, spinaci, prezzemolo, ortaggi quali peperoni, cavolini di Bruxelles, broccoli, cavolfiori, verza, rape, patate e pomodori. Invece ne sono praticamente privi carne, uova, pesce, cereali e grassi. Il latte ne contiene poca, da 2 a 7 mg, mentre la carne hanno un contenuto inferiore a 2 mg per 100 g di prodotto.